Mangiare insetti presto sarà una realtà anche in Italia. La FAO ha lanciato da alcuni anni il programma Edible Insect per promuovere la diffusione dell'etomofagia, cioè la pratica di mangiare insetti, già seguita da circa 2 miliardi di persone nel mondo, principalmente Asia, Africa e America centrale. Se, come stima la stessa FAO, la popolazione mondiale raggiungerà i 9 miliardi entro il 2050, gli insetti potrebbero diventare un'importante fonte di cibo, sia per la loro ricchezza nutrizionale, proteine, acidi grassi essenziali, minerali e vitamina B12, sia perché allevare insetti ha un impatto molto più basso dell'allevamento di polli o di bovini. L'emissione di gas serra legata all'allevamento di insetti è di 10-100 volte più bassa delle forme più diffuse di allevamento. Inoltre, per produrre 1 chilo di cavallette servono 2 kg di mangime contro gli 8 kg necessari per 1 chilo di carne di manzo. La legislazione italiana al momento non consente di allevare, trasformare e commercializzare insetti destinati alla nutrizione umana. In Francia e in Germania si possono vendere, mentre nei Paesi Bassi, dove ci sono meno restrizioni, ha sede il principale produttore del continente. Il 1° gennaio 2018 entrerà in vigore la normativa europea che uniformerà questi aspetti nei diversi Paesi dell'Unione. Il sapore dei grilli ricorda un po' quello dei gamberetti e anche la composizione è simile. Per certi aspetti, quindi, di solito si consiglia l'assaggio a chi è allergico ai crostacei. Chissà se nel 2018 in Friuli si potrà trovare la sagra del grillo al posto di quella del gambero o si inizierà a fare il frico o la frittata con i grilli. Lo vedremo nel 2018, nel frattempo continuiamo con la nostra tradizione.